Mi tengo a quest'albero mutilato, abbandonato in questa dolina che ha il langore di un circo prima o dopo lo spettacolo, e guardo il passaggio quieto delle nuvole sulla luna. Stamani mi sono disteso in un'urna d'acqua e come una reliquia ho riposato. L'isonzo scorrendo mi nevigava come un suo sasso. Ho tirato su le mie quattro ossa e me ne sono andato come un acrobato sull'acqua. Mi sono accoccolato vicino ai miei panni sudici di guerra e come un beduino mi sono chinato a ricevere il sole. Questo è l'isonzo e qui meglio mi sono riconosciuto una docile fibra dell'universo. Il mio supplizio è quando non mi credo in armonia, ma quelle occulte mani che mi intridono mi regalano la rara felicità. Ho ripassato le epoche della mia vita. Questi sono i miei fiumi. Questo è il serchio al quale hanno attinto duemila anni forse di gente mia campagnola e mio padre e mia madre. Questo è il nino che mi ha visto nascere e crescere e ardere di inconsapevolezza nelle distese pianure. Questa è la senna e in quel suo torbido mi sono rimescolato e mi sono conosciuto. questi sono i miei fiumi contati nell'isonzo. Questa è la mia nostalgia che in ognuno mi traspare, orche notte che la mia vita mi pare una corolla di tenebre. Grazie. Grazie.